Amici, a quei che non l'ha sentita bene, qualcuno l'ha sentita, su Colognola ho scritto poche poesie, questa è dedicata in dialetto di Colognola alla marcia del vento, diciamo perché la maestra è ammazzata il vento là insieme? Ma está in maniera, poca scaluce, e non so che sono poca scaluce! E là su, che senta il vento, che guida i univi. Per i giovani che non sasse altri termini... Ascoltate, per i giovani che non sasse altri termini, la su vede invece i univi, non? Vecchi con poche pronte. e i sassi chi è corrosi dal vento, diciamo i sgrepani ma lo dico per i giovani i giovani non è neanche uno i sgrepani e i sassi corrosi allora lui ormai è morto grazie anche se lo spieghi anche la signora ma la signora ce n'è una sola eh no perché questi con lei non me lo fanno è qui due giorni è mio, è mio è mio allora per te grepani e i sassi corolli lui o lei e lullio e la massa canale sentiero sentiero marciapiede si comunque se capisci quali tu personali ma adesso io voglio un po' di silenzio atmosfera atmosfera per esempio allora stavi tutti che è là in cima da lassù si vede il castello di Lasi lontano e là è sempre erba seca la macchia del vento se tu mai sta a butello ando sigla e sigla e si vede in mezzo ma i sgrepani del uio coi ciuffi di erba seca col parfumo dell'orina ando cresce e sgolmarino se tu mai sta a butello solo in cima a un monte zelo sotto l'ombra sbosolato un olivo centenario stravacato sulla jacchetta sulla terra che te brova col farfoglio io di passi con la mente appartumata con un castello dei morieci che si è da lontano in te la macchia andò il vento subìa sempre notte di metto questo butelotto far le borse e i formigoti in anzi il rio di su e di so e se mai do i ladanare come i nomi di Ancocchi laschieri palazzi e donne e mai se ferma pasponsare e tu senti io butelo quando scrisso alle pare alle vodopodiznare quando l'aria la pescota col sol che sciocca e scopia sulle slot della terra l'encampeto appenara col moscone che rosa intorno nero e tutto immaturio col usertola che te arda bocca erda e senza cura e tu isto butelotto stando qui voglio timidare quante robe non ti sei chi del mondo dei baeti sento gambe sentaini surle lole panarotti e sigale e sigalini che si danno di pacchi sera e so me ai nostri capi sempre arrivo a predicare stando qui con gli occhi in terra te le smenti il butelo i criori della gente e il bacan che l'uomo fa per fare la crevivo e capisci che taserle è una roba tanto bella che la lingua dei baeti te la impari se le tasi stincia il sol le paie scrisola le dodo podiznare salta vai i cavaletti dei giuti la rassica chi se vive tante volte con la chiesa tanto grande che te fa desmentegare le magagne i tomestieri chi se impara a putelotto una roba tanto bella chi se impara a sognare a sognare se voli l'ultima dopo mi dove le desuatre era quella notturna e quella sera che si si metteva a guardare la luna con la luna con il putelotto ma mi mi ha riferito al piante polignola mi ha riferito al piante polignola la luna si è alzata stasera sopra il pide nostro strovo un vicinelle di aria che tira che cuna le ponte tutela, vedi qui che cuna le ponte è una notte che mi son sognato di ti te si bianca come la luna tutela egni chi, egni chi, egni chi io oggi da l'ata che si usa e mi encanta i vestiare alla strada tutela egni chi, egni do toccarmi ma mamma mede ma sei detto la fiera, te scopri egni dopo all'introlo stanotte su ai ceriani della magia del vento e aspetto me egni ricordati egni dopo all'introlo stanotte oh, che te conto una lunga redaria della morte che ti ma c'ha fatto te sei un uomo in lo tutto bierbanto non desmentico mai i certi occhi se anche avendo te e non te strovo dimetono, dimetono, stanotte di incanto quanto si più lontano queste stelle che niente gli sia sulla luna ci sassi i miei destanotti, ci sassi i se amancalori la rosà è in me dopo all'estate senti i grilli che canta del palazzo prenda pianta se penso che i ogni i se massi e i se popa tra loro i tomò, noi o le criori che è una cosa soltanto la conta lei, l'amor, come dice il curato un lintrolo che porta alla luce delle stelle e il pisale in del cielo con la luna che sciarra la strada i morosi e i legioti che viva andò i dolci, la gatta che scusa me la scuola, le puto il mio aereo e gli do per l'introlo stanotte non la salmela più non più la rosà ormai tutta la bagna e le rane del fosso le canta quanta pazza si impisa il peccolo dammi mani che te senta piarente non volarmi per tutta la vita un contratto, il matito, il curato le sta scritto in mezzo all'estate e sarà il carro del vostro mello andò non ando in faremo famiglia con l'aiuto del nostro signore dammi mani, è mi a rente di me dare d'aria di con me ma beh, fate tutto per il peggio grazie grazie grazie